proviamo proviamo certo beh ferrari 2004 i guanti non mi sono rimesso mannaggia la pupazza vabbè non fa niente dobbiamo capire un attimino come si comporta l'auto brutale brutale madonna non si regge ho tagliato tantissimo ma non era voluta è che non riesco a controllare l'auto è un attimo difficile venendo da vabbè non formula 2 però c'è una frenata da panico però l'accelerazione che è molto preputente vabbè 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 Molto prebutente Molto prebutente Aspettate, guantiamoci nel mentre Grazie Lorenzo Grazie per i dieci, grazie mille P2 P2 Eh vabbè, io La Ferrari 2004 l'ho scelta anche per il sound Anche se magari ce n'erano alcune un po' più prestanti Però che fa, ci divertiamo in molti Così in amicizia Poi prestanti dipende Perché la Ferrari 2004 era una bella bestia Poi infatti pure la prima posizione C'erano fino a che annata 2010 mi sa di questa categoria Magari erano più Forse tenevano Un po' meglio però questa Poi il sound è il sound Dai Si ama, si ama questo motore Arrivano addirittura a 2013 Ok Classe C2 Penso che siano quelle più vecchie Invece Va bene Mi raccomando Eh fatti bravi Eh fatti bravi Pure io cerco di fare il bravo A parte tutto Non fammo danni Primo Chan Primo Chan No non è vero Non so chi è primo No ho visto quelli di caricamento In realtà Vediamo un attimo pure la partenza Perché qua La putenza del motore Ma non è vero che era quello consigliato Allora ma scusi Occhio Eccala E già ho visto l'arrivo A cannone di quello Io me so spostato Ma Non è passato Aggressivi Aggressivi Orco 2 Scusi Chan Scusi caro Scusi mangiare L'odore è un po' lunghino In tutte le curve Damos La benzina Possiamo mettere la gamba In realtà Mamma mia Il motore 2000 4 Ferrari Come va La partenza era ok Adesso fai attenzione Ai possibili rischi Porca troia Un po' di problemi A primo giro Non cercare di recuperare Qualcosina Anche se adesso Più difficile Ok via libera E' bella però Merita anche solo Essere sentita Come radio Come sottofondo Mettiamo un po' di pressione Mettiamo un po' di pressione Mettiamo un po' di pressione Se ce l'abbiamo Guarda Guarda Qualche motore Qualche motore Occhio Cerco di non andare lungo Sennò fa merfrittadone Attenzione Attenzione Che ne fa passare Addirittura O quale scorsi Di due Ant Porto due Splendido Bella mossa Non so se Abbia costato Leggirmente O ne ha di più O ne ha di più la F2004 Non so Adesso ha più ecco O ne ha di più la F2004 O ne ha di più la F2004 Mi godo il sound Signore Bete paziente Sto parlando meno Ma qua Parla la macchina Parla la macchina Parla la macchina Parla la macchina Anche quando sta a pochi giri Che fa queste staccate Si sente La prepotenza Si il primo La macchina Nostra Di sotto bella bella spatterrare, forse la più bella tra le scelte papabili sei all'ultimo giro attenzione, attenzione maniera verde mi intanto da una botta di scodata di vino potenza non è poca bella bella eccessivo li ho scalato un po' troppo scusere qui davanti scusere qui davanti scusere qui davanti in modalità palcasma qualcuna prova da fare strike ce la siamo sbangata primo comunque ha macinato giri veloci si giri veloci è molto bravo molto bravo noi abbiamo fatto un po' la partenza di merda però piano piano ma così ne abbiamo recuperato molto bene molto bene va bene va bene belle belle pure queste peccato non si possa scegliere tutti la stessa macchina più che altro per cioè fare stanze così magari uno poteva fare più gare con un tot di auto vabbè magari ci si può anche organizzare ci si può anche organizzare ok ma c'eri tu Jacopo che dai nick non ci ho fatto caso ok comunque sempre belle soddisfazioni la F2004 bei ricordi belle soddisfazioni bel sound prepotente comunque comunque va bene va bene ecco